Musica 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 Fermata Anzi Non ho Angelo Scusate per il rumore di un Pernilato Ma no Non ho stanno dietro Angelo Il pediglio mio Vado fare un po' di posto nel caschino Lo devi finire di dire minchiotele! Sì! Perché? Innamorato, so! E io ti voglio bene, Rosalia, e voglio che tutti vedano quanto sei sperto! Non è troppo! Troppo! Non è troppo per una femmina comattia! Oh! Oh! E ora, andiamo! No, andiamo! BAM! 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 Meno prima...